scusate per i versi però funzionano a volte non ci riesco più è finita è finita la magia come vuoi andare non so fare più versi non ho più ma tu sei piccolino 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 quando c'è vediamo quando c'è c'è anche il doppio canino questo è il chiappariello facciamo pure così ecco qua così abbiamo il microchip piccolino prova a metterti giù lui non lo lasciare attento ai punti accovacciati così come con lui come stai accovacciato no ti dà le capate eh perché vuole si è scocciato di stare in me eh vabbè lo lasciamo rossa andiamo a papà andiamo andiamo andiamo